Ora fate un po' di silenzio per favore Oggi è un giorno davvero speciale perché abbiamo un nuovo studente appena trasferito in città E vuole continuare la sua avventura scolastica qui Quindi siate molto gentili, mi raccomando, Pito Sì Ora salutate Sophie Gray Ehi, salve Beh, io arrivo dall'Arizona Mi piace moltissimo il calcio e adoro The Mandalorian E... suppongo che una cosa che mi rende un po' diversa da tutti è il fatto che ho il diabete Cos'hai? Ho una cosa chiamata diabete Il mio corpo non gestisce in maniera corretta lo zucchero Significa solamente che devo controllare lo zucchero nel mio sacco una volta ogni tanto Mi casca Una parte di me Oh, e ho anche un pony Porca vacca ragazzi, cosa faccio adesso? Riguardo a cosa? Riguardo a Sophie Gray Lei è un sogno Io la amo Cosa dovrei dirle adesso? Scott, non puoi stare con Sophie Gray Ha il diabete Lo so, è per questo che è perfetta No, se tu e Sophie farete un bambino avrai super diabete E penso sia questa la causa dei crateri terrestri Quella ragazza è carina Quando ha detto che guarda The Mandalorian mi è venuto un durello Ci sarà competizione per stare con quello zuccherino Capito? Zuccherino Ma lei ha il diabete Voi mi avete sempre preso in giro perché ho il diabete Mi prendete in giro perché ho il diabete Sono Scott Malkinson Oh no, non questa volta Voi coglioni non rovinerete ancora la mia esistenza Finalmente so cosa devo fare, lo capite? So cosa devo fare, sono Scott Malkinson, ho il diabete Stai guardando Canada Plus La tua fonte per tutto l'intrattenimento canadese Oh, sembra forte Quale programma canadese ti piacerebbe guardare? Trombino e Pompadour L'esserelle e Flato Trombino e Pompadour L'esserelle e Flato Trombino e Pompadour L'esserelle e Flato Catherine, ho delle brutte notizie Che cosa c'è, Teddy? Ma che palle Mi devi aiutare Per cosa? Con la mia ragazza È tutto il mio mondo Ma per fare colpo devo ottenere Disney Plus Ma non posso usare la carta di credito dei miei È meglio se lasci perdere Una volta avevi una ragazza, Eric Sei stato a lungo insieme ad Heidi Quindi sai quanto sia importante Vuoi la mia opinione? Devi dimenticarla Non lasciare che ti rovini la vita Di cosa stai parlando, Eric? Sai cos'è l'amore, Scott? Di sicuro non è il lieto fine Che ci hanno promesso i film Disney C'è solamente rabbia Frustrazione E dolore Quindi l'amore è dieci volte peggio del diabete Io so gestire il diabete Saprò gestire una relazione Bene Ti dirò come avere Disney Plus Ma se tra due anni avrei voglia di ucciderti Fallo lontano da me Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti